La scelta non è stata facile. Fai un bilancio della tua vita. Metti tutto sul piatto. Ti lasci andare completamente. E poi ti fai tante domande. Prendere o lasciare. Vivere o farsi vivere. Ho guardato Alessandro negli occhi. Quindi, partiamo? Partiamo. Abbiamo lasciato Milano in un giorno di pioggia. Era novembre. Mi lasciavo alle spalle una vita semplice e serena. Mi lasciavo alle spalle tanti momenti felici, ma anche le difficoltà. Lasciavo mia mamma e mio papà. Il mio legame forte e quotidiano con loro. Il nostro essere complici nell'amore che fin da piccola mi lega alla cucina. So che ci saranno soddisfazioni, così come momenti difficili. Ci saranno avventure nuove e giorni in cui la novità vorrebbe essere gettata via, in cambio di quella certezza che ti lascia tranquilla. Non sappiamo quanto durerà questa avventura, non sappiamo come andrà il progetto che ci ha portati qui. Ora siamo in tre. Guardo gli occhi di Ludovica, grandi e innocenti. Questa sua luce è ciò che ci guida e che ci fa guardare al domani con speranza. Speranza che i progetti di Alessandro vadano per il meglio, che lui sia sereno e che sia soddisfatto dei risultati del suo grande impegno. Speranza che Ludovica cresca con una mente aperta, libera, capace di guardare la vita come un'opportunità. Nelle mie ricette cerco sempre casa, il profumo d'Italia, ma voglio anche sperimentare sapori nuovi, introdurre ingredienti diversi per far incontrare due culture diverse. Mi manca l'Italia quando non riesco a trovare gli ingredienti che cerco, la varietà di frutta, verdure, formaggi a cui ero abituata. E poi i dolci. Mi manca la semplicità del gusto italiano. Amo i sapori tradizionali, veri, reali. Amo il gusto delicato di una crema preparata artigianalmente. Amo un impasto lievitato, soffice e leggero al morso. Adoro pensare fuori dagli schemi, vedere le cose da una prospettiva sempre differente. Cercare l'insolito nel solito, l'inconsueto nel consueto. Mi piace scendere fino al mare. Lui raccoglie tutti i miei pensieri e me li riporta indietro leggeri con le onde.